Ci sono anche il GRAP e l'altopiano di Asiago tra i territori a rischio incendio boschivo. A stabilirlo la stessa Regione Veneto, che nei giorni scorsi ha dichiarato lo stato di grave pericolosità in provincia di Vicenza, Padova, Rovigo e Verona. Fino alla comunicazione di revoca, anche sulle nostre montagne, dunque, sono vietate tutte le operazioni che possano provocare incendi, pena sanzioni salatissime. Intanto, per i vigili del fuoco, l'allerta continua. Che se pensiamo dalle pendici del Grappa a seguire da est verso ovest alle pendici dell'altopiano, cioè tutti i versanti dove c'è una condizione di irraggiamento tale per cui le condizioni di umidità del luogo, pur avendo una vegetazione prevalentemente verde in questo periodo dell'anno, a differenza della macchia mediterranea, possono creare questo tipo di condizioni. E la tensione resta alta anche in pianura, dove sotto controllo sono i cosiddetti comportamenti a rischio. A livello di coltivazioni non ci dovrebbero essere particolari problemi nelle zone coltivate di pianura. Il rischio è sempre indotto da comportamenti sbagliati dell'uomo, soprattutto, ripeto, il movimento di automezzi con mezzi a motore sopra riscaldati o attività quali possono essere attività turistica, cioè il barbecue o mettersi in condizioni di lavoro sbagliate da parte degli escursionisti.